I RICORDI SOLENNI Il solenne ricordo delle vite passate è piovuto su di noi come la pace, che disperde le tracce maligne delle storie antiche. Adesso, all'infuori dell'amore per te, non mi curo di nulla. Maria, mi dà fastidio ogni altra vaghezza. Vorrei ridestarmi fra le tue braccia entrambi puri a causa della mia età. Eh, che grande amore è questo! Invece dei fremiti sonnolenti, mi piacerebbe bearmi del tuo sguardo e dissetarmi alle tue labbra prive di rossetto. COMMENTO I RICORDI SOLENNI Sono quelli della coscienza. I RICORDI SOLENNI